Ciao amici di Molto Food! La ricetta di queste polpettine è veloce, facile, antispreco e super buona. Se vi ho convinto a provarla, vi basterà unire albume d'uovo e parmigiano. Sì, è vero, ce ne vuole tanto. Quanti lo amano come me? Una piccola dose di pangrattato e pepe. Unisco tutto velocemente per ottenere un composto abbastanza sodo. Formo tante piccole polpettine che cuocio in forno. Basteranno circa 20 minuti, forno ventilato. Io le ho accompagnate dei pomodorini profumati al limone appassiti al forno. Perfetti per smorzare la sapidità del parmigiano. Che ve ne pare? Secondo me sono perfette per un aperitivo dell'ultimo minuto.